Pesante sconfitta per il Francavilla al D'Angelo di Altamura e adesso, per salvarsi, qualora il Brindisi vincesse nell'ultima di campionato, per evitare lo spareggio i sinnici avranno bisogno di un punto in casa contro una Fidelisandria già sicura del terzo posto. I Mulugiani, che erano reduci da 4 sconfitte consecutive, nonostante un rigore sbagliato si sono imposti sugli uomini di Lazic con un secco 3-0. L'avvio di gara è su buoni ritmi ma è sfavorevole ai sinnici che al settimo vanno sotto per merito di Spano che evita di ronza, si accentra e trafigge sul suo palo un non irreprensibile Cefariello. I padroni di casa si rivedono al 21esimo ancora con una gran giocata di Spano che vede Tedesco sul palo lontano ma quest'ultimo cicca la conclusione. La risposta dei rossoblu arriva al 26esimo con una percussione centrale di Lore che esplode un grande esso sul quale Donini si rifugia in angolo. Al 39esimo il capitano sfonda sulla sinistra e serve Petruccetti, la cui conclusione viene ribattuta. Ma, quando sembrava che il Francavilla potesse raggiungere il pari, sugli sviluppi di una punizione dalla sinistra arriva la zampata di Tedesco che in pieno recupero raddoppia e chiude la prima frazione. La ripresa inizia con un tentativo fuori di Baraggi. Al nono, Donini è ancora decisivo su Nolè. Sull'altro fronte, Baraggi sfiora nuovamente il terzo gol. Ma al quarto d'ora fa l'inare su Casiello e l'arbitro decreta il penalty, ma Tedesco colpisce il palo, dopodiché Cefariello salva sulla respinta. Tuttavia, alla mezz'ora, i padroni di casa calano il tris con Lorenzo che chiude la partita. In classifica i lucani restano fermi a quota 33, a più 3 sul Brindisi, ma a 90 minuti dal termine del campionato sono ancora padroni del loro destino.